L'assassino prende dai suoi film l'ispirazione per i suoi crimini. Per il ciclo firmato Eastwood. Prima di giocare, amico, bisogna conoscere le regole. Scommessa con la morte. Ho nato cattivo. Calma. Avresti dovuto saperti. Era un gioco pericoloso. Venerdì alle 21, con il S. E prega Dio che non mi succeda niente.